Buon pomeriggio a tutti. Entonces, buenas tardes para todos. Questo è veramente un bel momento per dormire tranquillamente. Es un muy buen momento para dormir. In 15-20 minuti parlerò con voi rapidamente 7 punti diversi. En 15 minutos voy a hablar de 7 puntos diversos. Anzitutto parlerò con voi sulla consacrazione, Lo primero será sobre la consagración, che non è altro che la vita cristiana stessa. que no es más que la misma vida cristiana. E poi ci sono 2 attori principali Después tendremos 2 actores principales nella consacrazione, en la consagración. nella vita cristiana, nell'epoca della Chiesa di oggi, cioè lo Spirito Santo e Maria. que es el Espíritu Santo y María en la iglesia de hoy. E poi parlerò con voi al terzo punto sul posto particolare di Maria nella consacrazione o nella vita cristiana. Y después de tercero hablaré del puesto de la consagración en la vida cristiana. Dopo di questo parlerò con voi su che cosa vuol dire la consacrazione. Después La parola. les hablaré de qué quiere decir la La consagración, parola la palabra consagración. E poi cosa vuol dire al regno, perché il tema del nostro congresso è camminando al regno. Cosa vuol dire al regno? Entonces les hablaré de caminar hacia el reino. E poi al punto numero 6 parlerò con voi sulle pratiche interiori. Después de sexto serán las prácticas interiores. E poi l'ultimo punto, il settimo punto, sarà sulle pratiche durante la comunione. Y después de último, el séptimo, serán las prácticas durante la comunión. Ok, cominciamo con questo primo punto. Eso lo entienden, ¿no? Dunque, 7 punti diversi in 15 minuti. 7 puntos diversos en 15 minutos. Parlo in 15 minuti, lui farà la traduzione in 15 minuti, aggiungendo qualcosa 20 minuti, dunque avremo attorno a 40 minuti. Dice que va a hablar 15 minutos y que yo voy a hablar 20 porque le voy a añadir más cosas. Allora, cominciamo con questo primo punto. Entonces, primer punto. Dunque, quando parliamo della consacrazione, non dobbiamo avere la confusione su che cosa vuol dire la consacrazione. La Quando hablamos de consacrazione Listo. è una cosa distinta, separata dalla vita cristiana, qualcosa inserita nella vita cristiana, qualcosa di parallelo con la vita cristiana o com'è? Cuando hablamos de consagración se trata de algo diferente de la vida cristiana, dentro de la vida cristiana, al lado de la vida cristiana. ¿Cómo es eso? Dunque, la spiegazione di Padre Jaime questa mattina ci ha fatto capire che la consacrazione è la vita cristiana stessa. La intervención del Padre Jaime esta mañana nos ha hecho entender que la consagración es la misma vida cristiana, la propia vida cristiana, ¿no? La consacrazione non è qualcosa di aggiunto alla vita cristiana, ma è la vita cristiana stessa. La consagración no es algo añadido a la vida cristiana, es la vida cristiana. Questo fatto ci aiuta a sapere come camminare, perché camminando in quanto consacrati vuol dire camminando in quanto cristiani. Entonces esto nos hace entender bien porque nos damos cuenta que caminar como cristianos es caminar como consagrados y viceversa. La consacrazione in quanto vita cristiana è basata sul battesimo. La consagración en cuanto vida cristiana se basa en el bautismo. È la perfetta rinnovazione delle promesse dei voti del santo battesimo. Es la renovación de las promesas y votos del santo bautismo.
Così dice Padre de Montfort nel numero 120-126 del trattato. Así dice el padre de Montfort en el número 120 y el número 126 del tratado que ustedes tienen en sus manos. Come noi siamo religiosi, facciamo voti, ma siamo rimasti cristiani. Alcuni ordinati sacerdoti, ma sono rimasti cristiani, perché i voti, gli ordini, ma anche il matrimonio sono degli approfondimenti della vita cristiana stessa. Okay. Entonces dice que como nosotros dos, y me señaló a mí, somos religiosos, hicimos votos, pero eso no nos quita de ser cristianos, o sea, seguimos siendo cristianos. Incluso el ser sacerdote es una manera de ser cristiano, y el ser casado, como ustedes, el matrimonio, es para ser cristiano, no es algo diferente de ser cristiano. Questo ci aiuta a capire che la consacrazione a Gesù Cristo per le mani di Maria non è una devozione, ma è la vita cristiana. Non è qualcosa di devozionale, ma qualcosa di vitale. Esto nos hace entender entonces que la consagración total a Jesús por María no es algo devocional simplemente, sino que es la vida cristiana, es una dimensión vital, o sea, es la vida. Nel numero 217 Montfort parla del respirare Maria nello Spirito Santo, come corpo che respira l'aria. En el número 217 del Tratado de la Verdadera Devoción, Montfort habla de que es un respiro vital, no una devoción, es como el cuerpo que respira el aire. Respirazione è legata alla vita. Se non respiriamo più, non viviamo più. E allora la consacrazione è vita. La respiración está unida a la vida. Si no respiramos más fue porque nos morimos ya. Entonces respirar es vivir. Il titolo del trattato, dato dalla prima casa editrice a Nantes, un titolo sbagliato, Trattato della vera devozione a Maria. Questa parola devozione nel tempo di Montfort non è una parola concepita da noi adesso, perché nel tempo di Montfort devozione vuol dire la vita cristiana stessa. El título que se le dio a la primera edición del tratado en Nantes, en Francia, fue este de Tratado de la Verdadera Devoción, pero fue un título equivocado porque devoción, como la entendemos hoy, es muy diferente de cómo se entendía en el tiempo de Montfort. En el tiempo de Montfort se entendía devoción como la misma vida cristiana, no como una práctica. Padre Carlos ieri sera ha già detto che il titolo originale di questo libro potrebbe essere la preparazione al regno di Gesù Cristo. E la nostra vita adesso, in quanto cristiani, è una preparazione continua al regno di Gesù Cristo, il suo regno spirituale, ma anche la sua venuta definitiva nella sua gloria alla fine dei tempi. Como nos dijo el padre Carlos, el título mejor sería Preparación al reinado de Jesucristo, porque en definitiva todo esto no es sino una preparación para nuestro encuentro definitivo con el Señor ahora y el que será después. Dunque ripeto qui, la consacrazione non è una devozione. Non è una devozione. Entonces repito, la consagración no es una devoción. È la vita cristiana stessa. Es la misma vida cristiana. Ma non è una semplice vita cristiana. È una vita cristiana nella sua intensità. Pero no es cualquier vida cristiana. Es una vida cristiana intensa. Intensità. En la intensidad. Allora, vediamo la seconda pagina. Entonces seguimos en la segunda página. Perché? Perché è la vita cristiana nella sua intensità. ¿Por Perché? qué es en la intensidad de la vida cristiana? Montfort dice nel numero 226. Più del battesimo, cioè adesso viviamo la nostra vita cristiana più coscientemente.
En el número 126 del tratado, Montfort habla de más que el bautismo, es decir, con libertad, lo vivimos más conscientemente. Montfort dice, ci si dona in prima persona, volontariamente e con cognizione di causa. Aquí uno se entrega en primera persona, voluntariamente y con conocimiento de causa. Qual è la causa che ti ha spinta per abbracciare questa vita cristiana, abbracciando la consacrazione? ¿Cuál es la causa que nos ha movido a llegar a esta consagración? Es decir, a esta vida cristiana. Nel numero 120, questa mattina, Padre Jaime ci ha spiegato le parole molto illuminanti di San Luigi Maria de Montfort. Tutta la nostra perfezione consiste nell'essere conformi, uniti e consacrati a Gesù Cristo. E questo lo scopo della nostra vita cristiana. Como el Padre Jaime nos ha explicado esta mañana en el número 120 del Tratado de la Verdadera Devoción, el objetivo de nuestra vida es asemejarnos, vivir unidos y consagrados a Jesucristo. Ese es el objetivo de la vida, en definitiva. Oppure nel segreto di Maria, numero 3, Montfort dice: la tua vocazione assicurata è quella di diventare santo. Como dice también en el secreto de María número 2, tu vocación es aquella de llegar a ser santa o santo. E dunque adesso questa vita cristiana, la stessa vita cristiana, adesso la viviamo con una coscienza, con una responsabilità ancora più alta. Entonces así vivimos la vida cristiana con una conciencia y una responsabilidad aún mayores. E poi Montfort dice ancora: questa vita cristiana adesso la viviamo abbracciando la consacrazione è più che la vita consacrata, più che quelli che fanno i volti di povertà, di obbedienza e di castità. Entonces San Luis María de Montfort dice que vivir la vida cristiana abrazando la consagración es más exigente que los que viven en la vida religiosa haciendo votos de pobreza, castidad y obediencia. Esto es más exigente aún que la vida de ellos. Perché nella consacrazione offriamo totalmente a Maria anche i valori delle nostre buone opere, i valori spirituali, interiori. Tutti questi valori li offriamo totalmente a Gesù per le mani di Maria. Y esto porque en la consagración total le ofrecemos al Señor por manos de María todo, incluso el valor de las buenas acciones, todo, completamente todo. E poi Montfort dice ancora: noi in quanto cristiani siamo già mariani. Y Montfort dice, nosotros en cuanto cristianos Ma somos ya marianos. Adesso, abbracciando la consacrazione, questo colore mariano è ancora molto più valorizzato, sottolineato. Y abrazando la consagración, este color mariano se subraya mucho más, coge más color. Questo lo facciamo nello Spirito Santo, sapendo che Maria, che è veramente compagna dello Spirito Santo nell'opera della salvezza, Maria ci aiuterà a essere ancora più unito a Gesù Cristo e unito allo Spirito Santo. Y esto lo hacemos en el Espíritu Santo, sabiendo que María, como esposa del Espíritu Santo, unida a Él, nos ayudará mucho más a estar con Jesús y con el Espíritu Santo. Perciò il trattato della vera devozione a Maria è un libro che parla della vita cristiana con la sua dimensione mariana. Por eso el Tratado de la Verdadera Devoción de San Luis María de Montfort no es más que un libro que habla de la vida cristiana con su dimensione specificamente mariana. Il trattato non è un libro su Maria, ma è un libro sulla vita cristiana con una dimensione mariana. Perciò si parla adesso della spiritualità mariana che fa parte della spiritualità cristiana.
E Montfort è menzionato da Giovanni Paolo II come maestro e guida di questa spiritualità cristiana con dimensione mariana. Entonces, lo que dice Arnold es que el Tratado de la Verdadera Devoción entonces no es un libro sobre María, no es un libro mariano, es un libro sobre la vida cristiana con la característica de la espiritualidad mariana. Es decir, no es propiamente escrito para hablar de María, sino para ayudarnos a ser cristianos. De tal manera que el Papa Juan Pablo II dijo que San Luis María de Montfort era un testigo de espiritualidad cristiana, ¿se entiende? Questo è il primo punto. Abbiamo ancora 6 punti. Este es el primer punto, todavía quedan 6. Adesso andiamo al secondo punto. Così Il secondo punto, ancora di più, Così? ecco, c'è una sinergia tra lo Spirito Santo e Maria. Dunque, hay una sinergia entre el Espíritu Santo y María. ¿Entienden? Sinergia, ¿no? la vita cristiana è la vita nello Spirito Santo. La vida cristiana es la vida del Espíritu Santo. E San Luigi Maria de Montfort dice che è lo Spirito Santo che rivela Maria. Y Montfort dice que es el Espíritu Santo en concreto el que revela a María. Dunque, in quanto cristiani, più viviamo nello Spirito Santo, più conosciamo la Vergine Maria. Entonces, en el espíritu cristiano, cuanto más nos relacionamos con el Espíritu Santo, más conocemos a la Virgen María. E poi, al contrario, più facciamo un rispetto, una venerazione alla Vergine Maria nello Spirito Santo, questo ci aiuterà anche a essere più, obbedienti allo Spirito Santo. Y al contrario, cuanto más nos relacionamos con María, seremos más obedientes, más dóciles al Espíritu Santo. Negli scritti di Montfort troviamo che nel tempo della Chiesa di oggi questi due protagonisti principali della nostra santità continuano a lavorare ogni giorno. En los escritos de Montfort nos damos cuenta que estos dos protagonistas de la vida cristiana siguen trabajando cada día, María y el Espíritu Santo, ¿no? La formazione dei grandi santi che arriveranno alla fine dei tempi, cioè il tempo della Chiesa di oggi, la formazione è riservata allo Spirito Santo e alla Vergine Maria. Entonces la formación de los santos de los últimos tiempos, o sea, de este tiempo de la Iglesia, está reservada a estos dos protagonistas, a María y al Espíritu Santo, ¿no? Dunque, come viviamo la consacrazione? Obbediamo lo Spirito Santo, ci lasciamo condurre dallo Spirito Santo. Ecco come viviamo la consacrazione. Entonces, ¿cómo vivir la consagración? Pues dejémonos conducir por el Espíritu Santo. Ahí está la clave. Talvolta parliamo sempre di Maria, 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 dimentichiamo che il motore principale della crescita nella vita cristiana è lo Spirito Santo. Maria collabora con lo Espíritu Santo. A veces hablamos de María, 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 María en la vida cristiana y nos olvidamos que el motor de la vida cristiana es el Espíritu Santo y María es colaboradora del Espíritu Santo. Non dimentichiamo numero 119 del Trattato della Vera Devozione. No olvidemos el número 119 del Monf- Tratado de la Verdadera Devoción. Montfort dice che alcuni si fermeranno alle pratiche esteriori, alcuni entrano nelle pratiche interiori, ma solamente un niveau, una minoranza. E poi chi salirà al secondo posto, chi salirà al terzo posto, finalmente chi resterà, chi rimarrà dentro nelle pratiche interiori, solo quelli che sono obbedienti allo Spirito Santo. Entonces Montfort dice en ese número, el 119 del tratado, que hay una escalera, que algunos se quedan en el primer escalón, que son las prácticas exteriores. Solo algunos entrarán en las prácticas interiores y solo muy pocos
llegarán a permanecer en lo interno que tiene esta espiritualidad, y esos serán los que sean conducidos por el Espíritu Santo. Dunque, per arrivare alla pienezza della nostra vita cristiana, lasciamoci condurre dallo Spirito Santo. Entonces, para llegar a la plenitud de la vida cristiana, dejémonos conducir como María del Espíritu Santo. Il terzo punto, Maria nella consacrazione. María en la consagración, tercero. Maria, nella visione di Montfort, non è una Maria particolare, basata magari su una certa apparizione. Non è un Maria basata su un dogma particolare. María, como la presenta Montfort, no es una María particular basada en alguna aparición o en un dogma particular, es María. Maria di San Luigi Maria de Montfort, anche se lui menziona Montfort nel numero 38 del trattato, Maria menzionata da Montfort come regina dei cuori, ma Montfort nella sua visione vede Maria sempre nel mistero di Cristo, nel mistero della Chiesa. Aunque si en el número 38 del tratado Montfort habla de María, reina de los corazones, en la visión de Montfort, María siempre está unida al misterio de Cristo. E questo corrisponde veramente al titolo e al contenuto del capitolo 8 del documento sulla Chiesa, Lumen Gentium, del Concilio Vaticano II. Y esto corresponde perfectamente al contenido del número 8 de la Constitución Lumen Gentium sobre la Iglesia, la del Vaticano II. Maria, nella visione di Montfort, è legata a Cristo con il mistero particolare dell'incarnazione e con il mistero della Chiesa, cioè la santificazione. Por eso María está unida a la vida cristiana con el misterio de la encarnación, el misterio de la resurrección, es decir, con la vida cristiana. Nella sua opera con lo Spirito Santo, Maria ha fatto nascere nell'incarnazione il Figlio di Dio, diventato uomo, per far rinascere l'uomo, sempre nella sua collaborazione con lo Spirito Santo, alla vita divina. Por eso en la encarnación María colaboró con el Espíritu Santo para hacer nacer el Hijo de Dios, y eso es lo que hace también continuamente con nosotros para hacernos renacer con el Espíritu Santo a la vida divina. Adesso il quarto punto, atteggiamento cristiano. Entonces el cuarto punto, las actitudes o la actitud cristiana. Questa mattina abbiamo già sentito qualcosa su pelagianismo. Esta mañana escuchamos hablar ya algo de pelagianismo. Una visione la quale dice che con la nostra propria forza possiamo raggiungere la salvezza. Una herejía que dice que por nuestras propias fuerzas podemos llegar a la salvación. E possiamo in questo contesto capire che è noi che camminiamo, noi che camminiamo. Y así podemos entender que somos nosotros los que caminamos, Noi che ci consacriamo. nosotros nos consagramos. Questo è la dimensione attiva, è vero anche questo. Esta es la dimensión activa y esto es también verdad. Ma soprattutto Montfort parla della consacrazione nel senso che è Dio che ci consacra. Pero Montfort habla sobre todo en el sentido que es Dios el que nos consagra. È Dio che ci santifica. Es Dios que nos santifica. Non possiamo consacrarci senza Dio. No podemos consagrarnos sin Dios. Consacrazione da parte nostra è solamente una espressione della nostra collaborazione attiva. Consagración desde nuestra parte es una expresión de nuestra colaboración activa. Ma è Dio che ci santifica, è Dio che ci consacra. Pero es Dios que nos santifica, es Dios que nos consagra, ¿no? In questo contesto, nostro atteggiamento deve essere quello di ricevere, accogliere. Entonces nuestra actitud en este sentido debe ser aquella de recibir, acoger. Come Maria che dice, eccomi, sono la serva del Signore. Como María que dice, aquí está la esclava del Señor. Maria non ha fatto niente,
María no ha hecho nada, ma lei accoglie l'iniziativa di Dio. pero acoge la iniciativa de Dios. E questo è il cammino cristiano. Este es el camino cristiano. Poi, numero 5, risultato del cammino. El número 5, resultado del camino. Parliamo del camminiamo al regno, come se il regno fosse ancora lontano, in futuro. Hablamos de caminar hacia el reino como si el reino todavía fuera futuro, Ma allá. siamo già nel regno, fratelli e sorelle. Pero ya estamos aquí, mis hermanos y hermanas, ya estamos en el reino aquí. Accogliamo il regno, Acojamos el reino, viviamo con i valori del regno. vivamos con los valores del reino. Ciò che succede, ciò che arriverà dopo è la pienezza di ciò che stiamo vivendo adesso a partire dal battesimo. Lo que llegará después es lo que ya estamos viviendo ahora. Será la plenitud de lo que ya comenzamos a vivir aquí en el bautismo. Numero 6, Número 6, ahí va el secretario. le pratiche interiori. Fratelli e sorelle, Hermanos y hermanas, le pratiche esteriori, Padre Jaime ne parlava una questa mattina, la preparazione e la consacrazione stessa. Ci sono quante pratiche esteriori? ¿cuántas prácticas exteriores son? Nel Trattato entonces, della Vera en el Devozione. tratado de las que habla, ¿cuántas prácticas exteriores son? 7 pratiche. Son 7 prácticas. Potete menzionare queste 7 pratiche? Que si pueden mencionar alguna de esas prácticas. Rosario e Ave Maria. E poi? Los altares. Preparazione alla consacrazione e la consacrazione stessa. Ok? Già 2. La coronilla. La coroncina? Coronilla de alabanzas a María. Pero a María. No las conocen. Medaglia? No. Comunque, adesso menziono in modo più sistematico. Dunque c'è una preparazione alla Entonces consacrazione les recuerdo, hay una la preparación consacrazione. y la consagración como tal. e poi Después, piccola corona la coronilla de alabanzas a María, e poi catenine las cadenillas, e poi l'incarnazione el celebrar el misterio de la encarnación, e poi l'Ave Maria el Ave María, e poi Magnificat el Magnificat, e poi rifiuto del mondo, el rifiuto del mondo. el rechazo del mundo. Potete notare qui dove Montfort ha messo l'incarnazione? Entonces In mezzo. notemos aquí dónde ha puesto la encarnación Montfort. Numero 4. Dunque ci sono 7, ma ha messo al numero 4 l'incarnazione, perché questo è il mistero principale. Él puso de cuarta práctica la encarnación en la Adesso. mitad, porque es el misterio principal. Questa mattina padre parlava della prima pratica. Questa prima pratica viene vissuta in modo spirale. El padre hablaba esta mañana de la primera práctica, la preparación, y esa viene vivida en espiral. Perché Montfort nel numero 233 ha detto: dopo la consacrazione bisogna rinnovare questa consacrazione ogni mese, ma anche ogni giorno. E poi bisogna ripetere la preparazione di ultime 3 settimane. Entonces Montfort en el número 233 del tratado dice que es necesario renovar, después de haber hecho esa consagración, renovarla cada mes, cada semana e incluso cada día, y cada año volver a repetir las 3 últimas semanas. Questo per riempirsi di Gesù Cristo. Esto para llenarse de Jesucristo. Ma fratelli e sorelle, Pero hermanos y hermanas, Montfort non mette tutte le pratiche allo stesso livello. pero Montfort no pone todas las prácticas en el mismo nivel. Le pratiche interiori sono le pratiche
più santificanti per aiutarci a crescere più rapidamente nella santità. Las prácticas interiores son las que más nos ayudan para crecer rápidamente en la santidad, prácticas interiores. Possiamo leggere nel trattato cosa vuol dire fare tutte le cose per mezzo di Maria, con Maria, in Maria e per Maria, per fare queste cose più perfettamente anche per Gesù Cristo, per mezzo di Gesù Cristo, con Gesù Cristo, in Gesù Cristo e per Gesù Cristo. Lo podemos leer en el tratado, lo que quiere decir Montfort cuando habla de obrar en María, con María, por María, para obrar mejor en Jesús, con Jesús, por Jesús y para Jesús. La formula è diversa dal segreto di Maria. En el secreto de María es diferente la fórmula. Nel segreto di Maria si comincia con Maria e poi in Maria e poi per mezzo di Maria e poi per Maria. En el secreto se comienza con, en, por y para María. Questo vuol dire che queste pratiche non sono successive l'una dopo l'altra, ma dobbiamo mettere tutte queste pratiche in pratica insieme, simultaneamente. Esto nos muestra que no necesariamente debe ir una después de otra, sino que esas 4 prácticas en realidad van juntas, las ponemos juntas para irlas viviendo todas al tiempo. Non è facile, questa è nostra maniera di amministrare nostra interiorità, non è facile, per vivere in modo cosciente ogni giorno. Esto no es fácil, se trata de cómo administramos nuestra interioridad, es decir, para vivir nuestra fe y nuestra vida de manera consciente. E l'ultimo punto adesso è le pratiche durante le comunioni, prima, durante e dopo. Y las últimas, el número 7, son las prácticas antes, durante y después de la Sagrada Comunión. Proprio in queste pratiche viviamo veramente, realmente nel regno di Dio. Y estas prácticas, en estas es propiamente para vivir dentro del reino de Dios. Dunque diciamo camminando al regno dove? Nell'Eucaristia c'è questo regno. Entonces, cuando vamos caminando al reino, en realidad, ¿a dónde caminamos? Caminamos a la Eucaristía, en la Eucaristía. Grazie mille. Grazie tante. Muchas gracias.